Vincent D'Onofrio in Escape Plan Fuga dall'Inferno, Brought in Norse Ombre dal Passatoro Bebog in The Last International Playboy Steven Kulp in The Sisters Ogni Famiglia ha i suoi segreti Ken Marino in The Tenmica e il Gross in Tremors 3 Alec Beard. In Sciri i sogni finiscono all'Alba Darius Biskapski in Avalon Renos Uginu Zumaki Bernard delle C.O.Q. In Per Amore di Elena Film TV.